Guerriero Non possedere nulla Sarà intelligenza Togli i magli Che il tuo tocco Possa essere gentile Sarà compassione Spogliati dall'armatura In modo da celebrare la natura Sarà naturalezza Fai cadere la bandiera L'azzurro del cielo Sarà il tuo paese Sarà libertà Infine Rimuovi l'elmo ricolmo Del tempo e dello spazio In modo da non avere più maschere E sarà infinito Grazie